Quella brezza ora si è fatta vento, un vento, fratelli miei, di sacrificio, un vento di libertà, un vento di giustizia, un vento di vendetta. Niente potrà fermare la marcia del mio impero. Attaccherò i greci con la flotta al completo. Arriveranno morte e distruzione. Sì, arriveranno entrambe. Sì. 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 Sì.